Buonasera Buonasera Ciao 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 Troppo forte Ciao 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 Sì Vai a comodone Sì sì vai vai Amati Buonasera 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 Qual east Lamm Qua qui Qua Qui Lamm Qua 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 Quo Qu� C'è Qua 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 Quattro Quattro Sì Sì, ti preoccupato, poi mi dà... Mi levo, mi grazie. Algo! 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 Oh, dove pare? Tanto mi serve solo per mangiare. Qua tanto se scende. Dove pare? Centrate tutti! Non mi occupate. No, no, non stanno i cappelli alla tutta. No, no, non stanno i cappelli alla tutta.